Ciao a tutti e bentornati qui sul mio canale. Nel video di oggi andrò ad effettuare due upgrade a questo notebook, che è un Samsung NP300 e 5X. Questo portatile è di un mio amico di vecchia data che si chiama Alessio Destro, che saluto e ringrazio per avermi dato la possibilità di fare il video al suo computer. Il potenziamento al suo computer che effettuerò oggi prevederà il montaggio del secondo banco di RAM in modo tale da poter sfruttare il dual channel e poter anche portare da 4 GB a 8 la memoria RAM. Il secondo upgrade invece sarà quello che andrà a velocizzare nettamente il sistema, infatti andrò ad installare questo Samsung 860 Evo da 500 GB. È un SSD che non ha bisogno di presentazioni dal momento che sono tra i migliori modelli attualmente in commercio. Tra l'altro al momento, oltre che avere un vecchio hard disk meccanico, c'è pure installato Windows 8 che è veramente un bidone. Quindi oltre che andarlo a velocizzare nettamente tramite l'SSD, andrò poi ad installare Windows 10 che è nettamente più veloce e stabile dell'8. Prima, quando ho mostrato il portatile, non so se siete riusciti a vedere il modello di processore. Comunque questo computer monta un i3 di terza generazione, per cui diciamo che non è neanche un portatile proprio vecchissimo da buttare via, quindi un upgrade sui 100 euro, perché appunto l'SSD costa circa 75 euro, mentre la RAM l'ha pagata circa 25, quindi con un centinaio di euro recupera un portatile che è ancora buono per l'utilizzo casalingo che dovrà farne lui. Infatti questo portatile è sempre stato e continuerà ad essere utilizzato per lo più per documenti, PDF, navigazione, magari qualche film, qualche giochino molto leggero, oppure anche tipo per applicativi come AutoCAD, che comunque sono robe 2D, per cui non hanno bisogno di chissà quale potenza di calcolo. Per non perdere ulteriore tempo direi di passare subito al montaggio. Buona visione a tutti!
Bene ragazzi, anche per oggi siamo giunti al termine. Se questo video vi è piaciuto vi invito a lasciare un bel like e ad iscrivervi al mio canale spuntando la campanella delle notifiche per ricevere gli aggiornamenti ogni qualvolta caricherò nuovi contenuti. Per oggi è tutto e noi ci becchiamo al prossimo video.